La Fortuna Quanto fa è che mi hanno rubato il Marsup Uomini, non ne tratto Madonna, in abbondanza Non mi sbaglio, era nel Marsup E perché fai quella faccia? Noi siamo ragazzi per belli, non si vede? Dentro c'era una cosa di grande valore Esatto Ce l'hanno loro, li vedo Sono molto alti Molto alti? Tipo giocatori di basket Non mi quadra, può guardare meglio E dice che ci danno retta Certo Appena compilata la denuncia Mandiamo subito la scientifica a esaminare la scena del crimine Poi blocchiamo le frontiere E diamo il via all'Interpol per le ricerche Purtroppo più di così non si può fare E in quanto pensate di trovarli? Dinella, ti stava sfottendo Non li cercheranno nemmeno E se ci fingiamo poliziotti? No, voi sembrate due ladri Scendi per la miseria, così non va bene Alternative ne avete? Sta arrivando qualcuno Qualcuno chi? Io preferisco i film americani I rumeni fanno film di merda Specie quelli d'azione Io ricena era uno nuovo in tv Faceva così schifo che ho cambiato canale Grazie a tutti Grazie a tutti